E pensavo che l'evento più esaltante dell'estate fosse aver preso la patente. Ancora non sapevo quanto la vita fosse imprevedibile. My soul in the midnight rain while I'm falling apart while I'm going where you end my day, where you take my life, where you play me out, where you hang me out to drive, where you take my soul. Qualunque cosa cerchi lui e non la troverai. Non è il principio azzurro delle favole. Andare a vivere con qualcuno è una scelta importante e avete tutto il tempo per farlo. La mia vita in realtà è una vera e propria catastrofe. Se sei intelligente faresti bene a scappare di corsa. Guarda l'orizzonte, il punto dove il cielo e la terra ci toccano. Quello è il confine tra i due mondi. Dov'è? Potremo sempre incontrarci. Non è il confine tra i due mondi.